Nomi con doppia forma di plurale. Alcune parole sono uguali al singolare, ma nel loro plurale hanno una differenza di forma e alcune di significati. Di solito il plurale maschile vale per il senso figurato e il plurale femminile per il senso proprio. Per esempio, la parola braccio, nel suo plurale maschile, i bracci, sono i bracci di una poltrona, di un carcere, ma al contrario, il suo femminile plurale, le braccia, sono le braccia del corpo umano. La parola calcagno, nel suo plurale maschile, i calcagni, sono i calcagni dei piedi, delle scalze, delle scarpe. Al contrario, il suo femminile plurale, le calcagna, solo può essere utilizzata nella locuzione avere qualcuno alle calcagna. La parola cervello, nel suo plurale maschile, i cervelli, sono i cincenni e le menti. E il suo femminile plurale, le cervella, e la materia cerebrale. La parola ciglio, nel suo plurale maschile, i cigli sono i cigli di una strada, di un fosso. Al contrario, il suo femminile plurale, le ciglia, sono le ciglia degli occhi. La parola corno, nel suo plurale maschile, i corni sono gli strumenti musicali. Ma il suo femminile plurale, le corna, sono gli animali. Le parole grido e urlo nel suo plurale maschile sono i gridi e urli degli animali, ma il suo femminile plurale le grida e urla sono dell'uomo. La parola membro nel suo plurale maschile i membri sono per esempio i membri di una famiglia, ma il suo femminile plurale le membra sono le membra del corpo umano. La parola muro nel suo plurale maschile i muri sono i muri di una casa. Ma il suo femminile plurale, le mura, sono le mura della città, di una fortezza. La parola osso, nel suo plurale maschile, i ossi, sono gli ossi degli animali macellati. Ma il suo femminile plurale, le ossa, sono l'insieme dell'ossatura. Ci sono altre parole con doppio plurale, ma senza differenza di significato. Alcune sono filamento, ginocchio, strido e vestigio.